Buonasera, buonasera a tutti. Ciao, buonasera a voi online, buonasera a voi che siete qui. Hoje, venerdì 27 di gennaio, già l'anno iniziato, siamo già quasi a finale gennaio novamente. Che sia veramente per tutti noi che non abbiamo visto ancora, come a Nadia, un buon anno, a tutti che ancora gennaio si può ancora dire, perché ogni giorno, come diamo buongiorno, no? Siccome diamo buongiorno, ciao, buonasera, benvenuti. Sì. Comunque siamo qui riuniti stasera nuovamente per lo studio e l'approfondimento di un tema molto importante portato dai nostri amici della Carovana della Speranza. Sono qui con la mia amica non vedevo di là, guarda, Ileana, che fa parte della Carovana della Speranza dei nostri amici che vanno in giro nell'Europa e nel mondo a portare la speranza a tanti quanti. Lindomar, Rogério, prendo ancora. Riuscite a vedere? Só un attimo che vi faccio un attimino. Sono ancora, devo un attimo. Come faccio? Un attimo. Vi avete visto ieri, ma metto ancora. Vedi? Eccoci, ok, grazie. A voi che siete online. Ciao. Qui, ciao Guido, ciao Zita, Esia. Ciao. Ciao a tutti. Vi salutiamo. Iniziamo a leggere questi bellissimi incontri. Grazie amici. Lindomar Coutinho da Silva. Chi vuole leggere per favore? Lindomar è stato ieri con noi, ha fatto una bellissima conferenza. Se volete guardare nuovamente la conferenza che è stata fatta ieri, chi non ha guardato ancora, nel nostro sito do YouTube Semi di Luce potete trovare tutte le conferenze che sono state fatte in questa casa e registrate. Quindi la conferenza di ieri, parlando sulle malattie, sulle nostre condizioni di salute, come avere la salute, come trovare la bella composizione fra corpo e anima, no? La nostra essenza spirituale, la nostra essenza fisica, troveremo nella visione di questi video di ieri. Lindomar, presidente do Centro Espiritico Porto della Speranza, a Ilhéus, Bahia. Só que hoje la serata è della nostra amiga Eliana Azevedo de Matos, cofundatrice do Centro Espiritico Porto da Esperança e attuale direttrice médio e divulgatrice spiritista, coordenatrice dell'area di assistenza fraterna nel CEP Ilhéus, Bahia. Nell'area professionale è bacharel in diritto, laureada in diritto avvocatezza, professoressa di lingua portuguesa con specializzazione post-laurea in lettura, interpretazione e produzione di testi. Entrambi da oltre 10 anni realizzano conferenze, mini-corsi, laboratori e seminari in Europa, in varie città di Spagna, Germania, Inghilterra e da 3 anni in Italia. Nair Floresta Andrade Neta e Rogério Soares de Oliveira, loro collaboratori, forniscono il sostegno necessario affinché gli eventi avvengano nel migliore dei modi. Grazie a tutti, Nair, grazie a Rogério, grazie al nostro caro Lindomar e Eliana. Grazie per la presenza di vocês. Iniziamo con la preghiera e passo la parola per l'inizio della conferenza. Senhor Jesus, Padre amado, siamo qui riuniti novamente in tuo nome a chiedere l'ausilio del mondo spirituale
per potere, Signor Gesù, con la fiducia nei nostri mentori spirituali, nei mentori e angeli guardiani di ognuno di noi, e anche i mentori spirituali della loro casa spiritista che vi accompagnano e della nostra casa spiritista che ricevono a tutti con tanto amore. Vogliamo chiedere, Signor Gesù, e contare ancora con vostro auxilio. Senza di voi, nostra parola è vuota perché non viene da noi, non proviene da noi, ma siamo semplicemente quelli che, studiando, capendo, mettendo in pratica i vostri insegnamenti, vogliamo sempre, Signor Gesù, fare luce nella nostra vita e luce nella vita di tanti quanti sono attorno a noi. Che possiamo veramente, Signor Gesù, seguire i tuoi passi, i tuoi insegnamenti come hai lasciato ai tuoi discepoli, che ancora oggi, in giro per il mondo, portano, Senhor, la speranza, la carità, la fraternità, ovunque passano. Che questi segni, Senhor, dove entriamo e dove entrano e escono, possano lasciare nel nostro cuore la semente che fruttificherà, alimentando la vita di tanti che hanno necessità della tua parola. Grazie, Senhor Jesus. Così sia. Iniziamo. Adesso andiamo. Stop sharing. Andiamo a pescare qui. Le slide di Eliana. Ok. Riesci a mettere come ieri hai fatto? Grazie. Il tema di oggi, mi sento perso, conflitti personali e obiettivo spirituale. Grazie a tutti. Sì, metti per favore nella configurazione giusta. Aqui. Deixa eu tirar. Aí primeiro a gente coloca aqui no modo de apresentação. Pronto. Não, para lá. Ah, ok. Sim. Andare di là agora, só condividere. Não, é justo. Tenho só que dividir com eles agora. Aqui. Aqui, no verde. Desculpa. Aqui. Isso. Ok, grazie. Grazie. Pronto? Leana, la parola è tutta tua. Puoi iniziare a parlare. Non è una differenza. Qui perché la camera è di fronte a te e loro ci vedono. Ma perché non? Ce l'hai. Sei lì davanti. Boa noite. Buonasera. Buonasera. É um prazer estar aqui com vocês. È un piacere essere qui con voi. Vocês não imaginam a nossa emoção ontem. Voi non immaginate la nostra emozione ieri, Quando fomos recebidos de forma tão calorosa. quando siamo stati ricevuti qui con tanto affetto. Cada um de vocês com quem nós estivemos há 3 anos, ao nos ver e expressar no olhar o carinho, a alegria por nos reencontrar. Foi muito, muito, muito bom. La emozione che abbiamo visto in ognuno di voi che con noi siete stati 3 anni fa, di vedere da voi, di ricevere da voi il sorriso, lo sguardo, l'allegria a quali ci hanno ricevuto e ci hanno, come si dice,
ricevuto in questa casa, accolto, questa è la parola, grazie, che ti hanno accolto in questa casa. Voi non immaginate veramente l'emozione che abbiamo provato ieri. Muito bem. O nosso tema, me sinto perdido. Conflitos pessoais e objetivos espirituais. Ontem aqui me veio que talvez nós dessemos uma caminhadinha por um outro tema, o tema das curas espirituais também. E vamos ver como será a nossa conversa. Ok, o nostro tema hoje è mi sento perso, conflitti personali e obiettivi spirituali. Ma sentendo i nostri mentori, ho sentito che magari la conferenza oggi andrà anche dentro del tema di ieri, che parla sulle guarigioni spirituali. Muito. Digo que todo momento de palestra, de leitura, precisa ser momento de reflexão. Io dico che ogni momento in una conferenza, in una lettura, deve avere sempre un momento di riflessione. É preciso que ouçamos o que está sendo dito, pensando em nós. È necessario che ascoltiamo quello che sta sendo detto a noi, per noi. Talvez não ouçamos coisas diferentes, Magari non sentiamo sempre le cose diverse, mas talvez tenhamos uma oportunidade de que aquilo que está sendo dito e que já foi dito e ouvido tantas vezes nos toque de forma diferente. ma abbiamo sempre l'opportunità di ciò che stiamo ascoltando, ascoltare in modo diverso e che questo ascoltare novamente possa toccare in noi di una maniera diversa. Então, uma pergunta: por que em determinados momentos nos sentimos perdidos? Vi faccio una domanda: perché in determinati momenti ci sentiamo così persi? E essa é uma resposta que caberá a cada um de vocês responder. E questa è una domanda che tocca a ognuno di voi rispondere. Nós vamos somente tentar ajudar nesse processo. Noi cercheremo soltanto di aiutarvi in questo processo. E aí vale lembrarmos quem somos. E qui è importante ricordarsi chi siamo. Nós todos falamos muito de que somos irmãos e de que somos filhos de Deus. Tutti noi parliamo sempre che siamo fratelli e figli di Dio. Mas não paramos verdadeiramente para pensar no que isso significa. Ma non ci siamo mai fermati per pensare e ragionare in ciò che questo veramente significa. Mesmo nós que estamos aqui na casa espírita e que nos dizemos espíritas e que sabemos que somos espíritos, ao final, anche noi che siamo nella casa spiritista, che conosciamo lo spiritismo, tante volte anche noi non sappiamo ciò che rappresenta veramente essere figli di Dio. Diante de situações conflitivas, diante de uma situação mais dolorida, nos pegamos falando como se nós não nos soubéssemos espíritos. Diante di una situazione di difficoltà, di una situazione conflittuosa, tante volte dimentichiamo che siamo figli di questo Dio. E nos pensamos às vezes, ou nos colocamos no mundo como se fôssemos isso que está aqui. Ci presentiamo davanti al mondo solo come questo che vediamo, o corpo físico. E precisamos, vemos isso, por exemplo, quando falamos eu e o meu espírito. Vediamo chiaro questo, ci accorgiamo di questo chiaramente quando diciamo io e il mio spirito. Vemos isso quando nos percebemos com medo
de morrer, por exemplo. Ci accorgiamo di questo quando siamo di fronte alla morte e abbiamo paura di morire. E precisamos ganhar uma condição tal para que nos refiramos a nós mesmos como eu e o meu corpo. Abbiamo bisogno di arrivare, di acquisire un conoscimento dove possiamo dire io e o mio corpo. Porque este corpo que todos vocês veem, Perché questo corpo che tutti voi vedete, em verdade, não sou eu. in verità non sono io. É um veículo que eu utilizo para estar aqui. È Neste soltanto un momento. veicolo a quale io utilizzo per essere qui in questo momento. E nos entendendo como seres criados por Deus, em essência, E capendo che siamo essere creati da Dio nella vera essenza, e que o nosso pai e a nossa mãe, tão somente, me permitam dizer, criaram o corpo físico em que nós habitamos, em que nós nos movemos no mundo. e che i nostri padri, i nostri genitori sono soltanto coloro, mi permettete la parola, quelli che ci hanno creato come corpo e non come spirito. Talvez possamos compreender que tudo que nós trazemos de saúde e de doença, de conflitos não resolvidos, por resolver ou resolvidos, trazemos por uma necessidade. E soltanto con questo conoscimento riusciremo a capire che tutto che noi portiamo a noi in questa vita, le nostre malattie, le nostre sofferenze, tutto ciò che vivemos, noi portiamo Por necessidade. per necessità, per una necessità nostra di evolvere. Sabemos que Deus atua primeiro. Sabemos que Deus é soberanamente bom e justo e que atua pelo critério da necessidade. Sappiamo che Dio è soberanamente buono e giusto e Lui agisce con criterio della necessità. Então eu vivo as situações que me permitirão alcançar a minha meta espiritual. Quindi io vivo oggi delle situazioni che mi permetteranno di arrivare alla mia meta spirituale. E qual é essa meta espiritual? E qual è? Qual è questa meta spirituale? Jesus disse para nós: Gesù ci ha detto, sede perfeitos. sedi perfetti. A nossa meta espiritual de cada um de nós que aqui está e de todos que existem é a perfeição possível para nós. La meta spirituale di ognuno di noi che qui siamo e di tutti quanti esistono in questo universo, in questa dimensione, è giustamente essere perfetti. Mas para alcançarmos a nossa meta, Per alcanzare la nostra meta, precisamos realizar alguns objetivos. abbiamo bisogno di passare e avere questi obiettivi. E aí é preciso entendermos que uma individualidade é diferente da outra. E abbiamo bisogno di capire che una individualità è diversa di un'altra. E às vezes nos incomodamos com o que nos acontece e queremos a vida ou a existência, o fazer de uma outra pessoa. E tante volte non siamo contenti o soddisfatti con ciò che accade nella nostra vita e passiamo a desiderare la vita di un'altra persona. Muito bem, então é preciso que nos compreendamos como esses seres espirituais, e aí usando a referência de Eva Pierrakos, nós... È necessario che noi compreendamos e usando a referência e usando la referência de Eva Pierrakos, nas nas psicografias que recebeu
Nelle psicografie che ha ricevuto, nós vamos buscar dela, o uso para o nosso entendimento do que somos. andiamo a cercare nei suoi scritti ciò che abbiamo bisogno, Um ser, um eu possuo, cada um de nós possui um eu superior. No mais íntimo do nosso ser. ognuno di noi abbiamo dentro di noi un essere superiore dentro di noi stessi, Que é o eu divino. che è il io divino, A centelha divina. la scintilla divina. Recobrindo esse eu superior, nós temos o eu inferior. Coprendo questa scintilla, dentro abbiamo o io superiore. Inferiore, scusa. Aí estão os nossos problemas. Aí está o nosso ego, a nossa personalidade. E è lì che vive, che abita il nostro ego, la nostra inferiorità e la nostra personalità. Tudo o que às vezes nós não queremos ver. Tutto ciò che tante volte non vogliamo capire o vedere. E por isso, E per questo entramos num processo de conflitos pessoais. entriamo in questo processo di conflitti di conflitto personale. Disseram para nós que nós precisamos ser bonzinhos, boazinhas. Ci hanno detto sempre che dobbiamo essere buoni, bonino, non so se esiste questa parola, buoni e gentile. Sim. E nós queremos, a todo custo, vivermos dentro desta verdade. E noi vogliamo proprio vivere dentro di questa verità. Só que nós, ao lado ou a par de tudo que trazemos de bom, So che vicino o insieme a tutto ciò che portiamo in noi di buono, nós também trazemos coisas que não são boas. também portiamo, anche lì portiamo a noi tante cose che non sono buone. Sentimos raiva, Abbiamo il sentimento della rabbia, medo, paura, às vezes somos cruéis, tante volte siamo crudeli, arrogantes, arroganti, vaidosos, vanitosi, egoístas, egoisti, ciumentos. gelosi. Trazemos, e aí cada um busque dentro de si o que eu trago, que eu não gosto, que me incomoda. E che possiamo riuscire a entrare dentro di noi stessi per cercare ciò che ho dentro e che non mi piace in me. Cosa non mi piace io dentro? Nós achamos, às vezes, que para sermos felizes, precisamos esconder esse lado que não é muito bonito. Noi tante volte abbiamo sbagliatamente un pensamento di che dobbiamo, per essere felici, nascondere ciò che non ci piace. E é justamente o contrário. E è giustamente all'inverso. Para que eu possa alcançar a minha perfeição, para que eu possa ser inteiro, Perché io possa alcanzare la mia perfezione, perché io possa essere un essere integrale, eu preciso me conhecer. ho bisogno conoscermi. E isso está no Livro dos Espíritos. E questo è nel libro degli spiriti. Qual meio mais eficaz? Está lá a questão 919. Nella questione 919, qual è il mezzo più efficace e perfetto per progredire? Conhece-te a ti mesmo. Conosce a ti stesso. Como eu vou poder mudar o que em mim não está bom? Come posso fare per cambiare ciò che in me non mi piace? Se eu não souber como eu sou. Se io non sono al corrente di come sono. Porque, além do
do que é o nosso centro, o eu superior, o eu inferior, nós temos mais uma camada, a máscara, que é o eu idealizado. Perché siamo composti con un mio io inferiore, mio io superiore e anche le maschere a quali noi abbiamo creato per comporre questo trio. O eu idealizado é aquilo que eu gostaria de ser, é aquilo que eu acho que mostro para as pessoas. Esatto, questa maschera creata da me è un essere idealizzato da me, quindi io la moldo in maniera che io voglio che gli altri mi vedano nascondendo veramente quello che sono. Veja bem, esse eu idealizado é aquilo que eu penso que mostro. Quello io idealizzato è quello che io penso di fare vedere. Eu uso isso como se fosse uma proteção, e acaba sendo. Io utilizzo questo come se fosse una protezione e alla fine è ciò che significa. Observemos que, às vezes, todas as pessoas sabem como nós somos. Vou ficar aqui. Todas as pessoas sabem como nós somos. In realtà, tante persone già sanno come noi siamo, le persone sanno come siamo. Menos nós. Meno noi stessi. E nós achamos que estamos enganando os outros. E noi pensiamo di stare ingannando un altro. E estamos enganando a nós mesmos. E stiamo ingannando a noi stessi. Hamed, pela psicografia de Francisco do Espírito Santo Neto, nos lembra. Hamed, pela psicografia di Francesco do Espírito Santo Neto, ci ricorda o que já disseram os teóricos. O que não pode ser visto, não pode ser mudado. Quello che già ha detto anche dei filosofi, ciò che non può essere visto, non può essere cambiato. Então é preciso que olhemos para nós mesmos, que busquemos ajuda quando for necessário. É preciso que entendamos, que compreendamos que Abbiamo bisogno di guardare noi stessi perché abbiamo proprio necessità di conoscere chi siamo. É preciso compreendermos que as questões pessoais que trazemos serão resolvidas a partir da nossa forma de ser e da nossa condição de existência. Abbiamo bisogno di capire che il nostro modo di essere, la nostra condizione di cambiamento dipende di questo conoscimento di noi stessi. Por isso, diverge de pessoa para pessoa. Per questo è diverso di una persona all'altra. Muito bem. Vale lembrar que quando nós somos concebidos, dobbiamo ricordarsi che quando noi siamo concepiti, a espiritualidade providencia, vamos dizer assim, la spiritualità prepara que o nosso material genético che il nostro materiale genetico porti as condições que necessitaremos para estarmos aqui. Se seremos mais saudáveis ou menos saudáveis, mais magrinhas ou mais gordinhas. Esatto, na preparazione di questo nostro corpo per il spirituale, per il reincarne, loro mettono lì esattamente ciò che abbiamo bisogno delle nostre caratteristiche, se saremo magri, se saremo grassotelli, se saremo abbiamo la salute, se abbiamo qualche malattia, quali sono le malattie.
Muito bem. Então, essa compreensão nos permite, ou deve nos permitir, atravessarmos as nossas dificuldades com alguma tranquilidade, com confiança. Scusa, sono da... Essa situação... Questa situazione Diga. è perché avendo... Dove sei questi slide? Onde você está no slide? Eu já misturei aqui, então. Ok. Okay. Scusa, Eliana. Tá. O que eu dizia é que, daí eu já me passei aqui, já me perdi um pouco. Nós precisamos ter tranquilidade, serenidade. Abbiamo bisogno di avere nossas tranquillità e serenità per affrontare queste questioni, queste situazioni. Afinal de contas, confiamos ou não em Deus? Alla fine, noi ci fidiamo o non di Dio? Então, Della sua bontà. Nós criamos, a partir da nossa máscara, nós criamos sombras, a nossa sombra, né? Está dito. E nós aumentamos essa sombra, é o que está dito aí, quando mantemos segredo de nós mesmos, quando não nos enxergamos. Esatto. In questi casi noi criamo con queste maschere di non accettare noi come siamo, criamo le ombre, le nostre ombre, dove queste ombre noi le aumentiamo sempre quando questi sono i requisiti. Então, há aqui uma lista de ações que são absolutamente comprometedoras para o nosso processo de autoconhecimento. Esatto, questo elenco, questi numeri elencati qua nella lavagna, è esattamente ciò che quando noi agiamo in questo modo, aumentiamo le ombre che abbiamo in noi e li dificulta ogni volta di più o conoscimento di noi stessi. Então, aí está. Fomentamos culpa, não falamos a respeito dos nossos processos, buscamos atribuir culpa a outras pessoas, ignoramos as nossas próprias dores e questões, enfim, nos separamos dos outros, nos isolamos. Esattamente, la lettura che ha fatto lei di questi item, e lì noi ci isoliamo dagli altri, creiamo a noi un distanziamento dell'altro, giustamente per evitare che l'altro arrivi a ciò che siamo noi. Così siamo in una zona di conforto dove nessuno può scoprire come siamo. Então, não vamos ler o próximo slide, mas vou projetar para que tenhamos a medida da diferença entre o que está em nós e o que nós queremos mostrar e o que efetivamente mostramos para os outros. Esatto. Metterò il prossimo slide, a quale non leggeremo, ma possiamo avere una conoscenza di ciò che è questo qua, o que está em noi e o que e ciò che mostriamo all'altro, cosa proiettiamo a un altro. Questo è ciò che proiettiamo. Certo? Então, projetamos superioridade, o que está entre colchetes. São frases que nós usamos. Esatto, ciò che è entre parentesi è esattamente ciò che noi proiettiamo a noi stessi. Por exemplo, quando eu digo que eu sou melhor do que você, então eu me sinto superior. Mas o que de fato há em mim? Olha, o que é isso aí? Quando io mi intitulo superiore di un altro e arrivo a dire io sono superiore di te o dimostro questa superiorità in qualche modo, lì voglio dire sono meglio di te. Cosa voglio nascondere in realtà? A me un fallimento. Sugiro que observemos o que é dito, para que possamos nos perceber. Em algum momento, dizemos algumas dessas frases que aí estão
É tudo culpa sua, a sua presença me irrita, ou È tutto colpa tua, la tua presenza mi disturba, até a sua presença me irrita. anche la tua presenza mi irrita. Quando eu digo, por Desculpa. exemplo, que meu pai ou a minha mãe é um Deus, Quando sem dico che mio defeitos. padre e la mia madre sono Dio, senza difetto, e mantenho uma idealização sem permitir que as pessoas sejam simplesmente humanas, com Esatto. defeitos. senza permettere che le persone siano semplicemente umane. Io crio un pedestale in determinate situazioni, determinate persone, nascondendo e criando in me una realtà che non esiste. Então, nós já dissemos aqui, né, que a nossa meta espiritual é a perfeição, e vale pensarmos acerca daquilo que é a essência da perfeição. Abbiamo parlato su ciò che abbiamo, qual è la nostra meta? Essere perfetti. E qual è l'essenza della perfezione? Come qui dice, la carità. Viver, de fato, momentos em que possamos ser benevolentes, indulgentes. Vivere veramente dei momenti dove possiamo essere benevoli, indulgenti, Oferecendo um pouco de nós para as pessoas que precisam. offrendo un po' di noi alle persone che hanno bisogno. Isso não pode ser uma fala de centro espírita ou de igreja. Questo non può essere un detto delle chiese o di un centro spiritista. Isso precisa ser ação do nosso dia a dia. Esatto, questo è necessario essere un'azione nostra di tutti i giorni. Nos colocarmos a serviço de pessoas que efetivamente possamos ajudar. Metterci a disposizione delle persone che possiamo effettivamente aiutare. Por exemplo, temos uma jovenzinha ali, Per esempio, abbiamo una giovane qua e ela pode dizer, o que é que eu posso fazer? e lei può chiedersi, ma cosa posso io fare? E eu posso dizer a ela, na sua escola, quando você encontra alguém que está tímido, acanhado, sozinho, que não é bem aceito pelos outros, Io posso consigliare a lei, nella tua scuola, nella tua vita quotidiana, quando trovi qualcuno che si sente, che è timido o si sente a disagio perante gli altri, seja a pessoa que vai acolher. sia tu la persona che può accogliere quest'altra persona, anche se tu non la conosci, Che principalmente stende. se non la conosci, puoi dare la mano, chiedere se ha bisogno di aiuto. O nosso grau de perfeição, né, está na razão direta da extensão do nosso amor ao próximo. Esatto. Il grado di perfezione è in ragione diretta dall'estensione dell'amore al prossimo. E amar ao próximo E amare al prossimo precisa ser realidade em nossa vida. è necessario, abbiamo bisogno che sia la realtà nella nostra vita. Por quê? Perché? Porque nós começamos dizendo que somos todos filhos de Deus e que somos irmãos. Perché noi diciamo sempre che siamo figli di Dio e tutti fratelli. E nós cuidamos dos irmãos. E noi, quando diciamo questo, dobbiamo prendersi cura dei fratelli. Ainda não amamos todos, Non siamo ancora in grado di amare a tutti, nem os de sangue, neanche quelli che sono del nostro proprio sangue. mas precisamos aprender a amar. Noi abbiamo bisogno di imparare a amare. E aprender a amar E imparare ad amare começa por tolerância. inizia con la tolleranza. Muito bem. Molto bene. Muy bene. Samuel Blamark, que é o mentor espiritual lá do nosso centro, Samuel Bulamark, che è un mentore spirituale del centro spiritista loro, em Deus, nos diz que
comodidade ti dice che la comodità não é um princípio evolutivo. non è un principio evolutivo. Então, é preciso que nós distingamos E quindi è necessario che noi facciamo una distinzione entre o que queremos fra ciò che vogliamo e o que devemos querer para evoluirmos. e ciò che dobbiamo volere per evolvere. A resposta, às vezes, será inquietante. Le risposte tante volte saranno inquietanti, Mas nós precisamos olhar para ela ma abbiamo bisogno di guardarla para que tenhamos a condição de darmos os primeiros passos. perché possiamo avere condizione di dare i primi passi, di fare i primi passi. Se nos sentimos perdidos, Se ci sentiamo persi, tenhamos em mente mettiamo in testa que Deus está conosco e o que o nosso meio de comunicação com Ele é algo muito simples. che Dio è con noi, sempre con noi, e che il nostro mezzo di comunicazione con Dio è molto semplice. E nós desconsideramos na maioria dos dias. E noi nella nostra vita quotidiana dimentichiamo di questo. É a oração. È la preghiera. Mas eu posso fazer uma oração sem palavras. Ma la preghiera può essere fatta anche senza dire parole. É um sentimento genuíno de querer estar próximo, de confiar, de ter esperança. È un sentimento genuino di volere essere vicino, di avere la speranza. Inclusive porque se eu falar demais, sem sentir nada, Inclusive, se io parlo tanto, non sono la quantità di parola, è ciò che sentiamo. a minha oração não vai chegar onde deve. La mia preghiera non salirà Non per sarà arrivare udita. dove deve arrivare e non sarà ascoltata. Às vezes, basta dizer, Senhor, e já colocamos ali todo o nosso amor, todo o nosso envolvimento. Tante volte basta dire, Signore, in quel momento mettiamo in moto tutti i nostri sentimenti. Nesse processo, precisamos entender que o nosso motor é a vontade. E lì, in quel momento, dobbiamo capire che il motore è la nostra volontà. Quer de fato alguma coisa? Vogliamo veramente qualcosa da Dio? Ponha toda a sua energia nisso que você quer. Metta tutta la tua energia in ciò che è la tua meta. Quantas vezes nos perdemos porque jogamos fora o pouco de energia que temos, dispersando com uma infinidade de situações sem escolher de fato algo. Quante volte ci sentiamo persi con sprecare l'energia inutilmente, senza sapere cosa fare e senza avere un foco. Para os dois jovens que aqui estão, Per i due giovani che qui sono, busquem esse mergulho interior cercate di fare questo tuffo dentro di voi stessi para descobrir o que de fato querem. per scoprire ciò che veramente volete, Para todos os outros que aqui estão, per tutti gli altri che qui sono, igualmente percebam-se como filhos de Deus. allo stesso modo possiate tutti sentirsi figli di Dio E confiemos que os acontecimentos da nossa vida devem nos conduzir com serenidade para aquilo que é o nosso objetivo, a nossa meta. e fidiamoci perché ciò che vogliamo, ciò che è la nostra direzione, dobbiamo proprio mettere na direzione di ciò che è la nostra meta. Acho que tá por hoje. Pode ser.
Volete fare qualche domanda? Avete delle domande? Ma io ho sentito prima che ha detto che praticamente quando noi entriamo da spirito in corpo, che entriamo nella fase in cui dobbiamo prendere corpo, veniamo con malattie, già tutto. Allora anche chi è un disabile già subito dalla nascita, che ha problemi viene già con questa cosa, ma perché? Per un karma, con qualcosa che è del passato. Ok. Ela está perguntando quando você falou sobre a formazione del corpo, quando o microfono lei, perché gli altri non sentivano. Voi avete sentito online la domanda della signora? Ok. Ela perguntou quando você falou da parte que quando nós aqui viemos na preparação do nosso corpo e do nosso perispírito, já trazemos com nós as doenças. Essa doença que a gente traz está incluída, é a resposta para as deficiências físicas, deformidades físicas? Nós trazemos potencialmente aquilo que precisaremos, de que necessitaremos. Mas nós não estamos fadados nós não estamos fadados não há um determinismo que comande a nossa vida. Noi portiamo con noi esattamente tutto ciò che abbiamo bisogno. Questo è definitivamente la programmazione. Prima di scendere, noi passiamo per un settore nella spiritualità che organizza tutto questo pianeta e lì ci determinano quello che dobbiamo vivere. Com coisa dobbiamo portare. E questo perché? Perché sono le esperienze delle vite anteriori che dobbiamo portare con noi in questa. E quello che lei sta dicendo, la programmazione non vuole dire determinismo, perché non esiste un determinismo. Compreenda. Existe una programmazione. Há um autor no Brasil que fala do determinismo subjetivo da vontade. C'è un autore in Brasile che parla sul determinismo subjetivo della volontà. Quando eu escolho o que eu escolho. Quando io scelgo ciò che scelgo. E o determinismo objetivo das circunstâncias. E o determinismo obiettivo delle circostanze. Que são criadas a partir da minha escolha. Que sono criate a partire dalle mie scelte. Então, tendo vivido o que eu vivi, eu estabeleço um leque de possibilidades para mim. Avendo vissuto tutto ciò che ho vissuto, io apro come si dice, una spirale di opzione per la mia prossima programmazione. Un ventaglio, grazie. Sì. Una spirale, non so se esiste questa parola. Podemos mudar, sim. Possiamo cambiare questa programmazione? Sì. E aí, achei ótima a pergunta, porque me Excelente domanda, porque me permette dizer algo que era objetivo desde o começo. Dire ciò che era l'obiettivo desde o início di questa conferenza. Precisamos compreender, né? Lindomar falou ontem sobre isso. Abbiamo bisogno di comprendere, Lindomar ha parlato su questo ieri, que uma doença física pode não ser nenhum problema para mim, espírito. Que la mia malattia fisica può non essere una malattia do mio spirito, ma è una necessità. A minha doença física, veja bem, ela se resolverá, vamos dizer assim, a partir da minha postura emocional, da minha postura espiritual, de como eu lido com a situação. Esatto, la mia malattia fisica sarà determinata de acordo com o comportamento e com a minha aceitazione di ciò che sto vivendo. Eu posso transformar um problema pequeno num problemão. Posso trasformare un piccolo problema num problema gigantesco. E posso ter um problema enorme. E posso avere un grande problema que não me atrapalhe a minha vida.
que não disturba a minha vida, que não atrapalha, que não causa Que problema. me na minha vida. permite continuar caminhando, Que me permite continuar vivendo, inclusive que me faz dar um salto que me faz fare um salto a partir nella da mia forma evoluzione. como eu me conduzo a mim. Sì, un salto spirituale. Um salto spirituale na forma que io lì me comporto. Sì. Então, assim, entender a diferença entre uma regeneração orgânica Capire fra una regenerazione organica do próprio corpo e uma cura real. e una cura vera. Porque o meu corpo pode se manter doente Mio corpo può mantenersi malato e eu já estar curada. e io spiritualmente già essere guarita. Porque, Perché afinal de contas, alla fine di tutto todos nós precisaremos de uma desculpa tutti noi abbiamo bisogno di una scusa para voltarmos para casa. per tornare a casa del padre, che non è qui la nostra Este casa, tornare a lugar casa. não é o nosso. Questo Nosso non lar. è veramente la nostra casa, no? Qui è só una scuola, un ospedale, un passaggio. Ok, Grazie. grazie. Altre domande, per favore? Maria? Tutte queste cose le ho sperimentate. Le ho viste con mio figlio, quindi una vita che ho vissuto con lui, diciamo, no? Ho sperimentato la scelta che lui ha fatto in questo percorso di vita con le sue problematiche per una mia crescita interiore. È stata esperienze molto difficili, che lo saranno magari ancora, non sappiamo le cose del nostro futuro, però questa cosa comunque mi ha aiutato molto in questa vita ad accettare questo, perché all'inizio non accettavo, ero di pronta che volevo che guarisse, no? E poi mi sono dovuta arrendere alla sua scelta di quando è venuto qua, che ha scelto me come madre per fare questa esperienza. E lì è stata dura, però ora sono tranquilla. So che ci saranno dei momenti buoni come sono adesso e poi non si sa. Così. Grazie. Grazie a te. È un depoimento di superazione e di accettazione della realtà. Sim, Vocês entenderam o que ela mais ou falou? menos. Ela teve um problema com o filho, foi muito difícil no começo. Ela contou da experiência dela com o filho, que ela disse, eu vivi isso que você está falando, dentro de uma realidade que eu tive que aceitar a escolha do meu filho e vim nesse mundo com uma doença, com uma dificuldade grande, a qual no início não aceitavam, mas eu tive que aceitar, e essa doença dele foi para mim um motivo de crescita. Eu consegui crescer com ele, com essa deficiência dele, e no final entendi que eu tive que aceitar, e agradeço a Deus que tem muitos momentos bons, mas que eu sei que podem ter também momentos difíceis, mas isso eu já superei. Só lembra para ela. Comodidade não é princípio evolutivo. Só ricordando exatamente quello che hai detto, la comodità non è un principio evolutivo. Tutte le volte lhe ajudou. tutto ciò ci ha aiutato, e questo è il bello della questione. Ho capito, mi ha aiutato a fare il mio percorso di vita, perché altrimenti non saprei fare una vita diversa, no? Esatto. É que se dependesse de nós íamos escolher rede, praia. Esatto, se dipendesse solo da noi, con certeza sceglieremo sempre la vita serena, tranquilla,
dondolando una maca davanti a spiaggia, no? E quindi anche lì non è possibile perché mi hanno tolto esattamente della macca davanti a spiaggia e mi hanno messo qua. Quindi questa realtà adesso dico io, la conosco e non ho come scappare, non ho come dire me ne vado perché già ho provato e hanno chiuso tutte le porte, non riesco a saltare, non riesco neanche a andare senza tornare. Acho que tá bom. Altre domande? Andiamo con altre domande? No, non perdete l'opportunità di fare le domande, perché sono momenti unici. Come arrivare a educare i giovani, perché i giovani sono il nostro futuro, e quindi avviarli a questa solidarietà, a questa tolleranza degli altri. Adesso si vedono le cose incredibili sulla tolleranza, no? La domanda della signora è come possiamo dentro di questa realtà educare i giovani vedendo ciò che sta accadendo oggi, come fare perché loro possano capire la tolleranza e la benevolenza, perché loro internet non hanno ascoltato. La benevolenza, per fare nascere in loro la benevolenza, la carità e tutti questi sentimenti ai quali abbiamo parlato. Ela perguntou como é que faz para educar os jovens hoje, dentro dessa realidade a qual nós conhecemos, para impulsioná-los à benevolência, à caridade, à indulgência, ao sacrifício, porque o que vemos hoje é os jovens não têm essa paciência. Uma vez, eu participava de evento. Una volta, tempo fa, ero a evento. E foi feita uma pergunta para a plateia. E è stata fatta una domanda alle persone. Quantos de vocês, a pergunta que foi feita. E la domanda è, quanti di voi, quantos de vocês obrigam os seus filhos a irem à evangelização infantil? Obrigano i vostri figli a andare a evangelizzazione? Ou respeitam o seu filho? Ou rispettano i vostri figli? Apenas 2 ou 3 pessoas levantaram a mão dizendo que obrigavam. Todos os outros disseram que respeitavam os filhos. Solamente 2 persone in questa conferenza di tanti presenti, perché lì non sono 10, 20 o 30, lì sono 100, 150 persone. Solamente 2 hanno alzato la mano per dire che rispettavano i diritti dei figli di non voler andare. Quer dizer, 2 portavano alla evangelizzazione, todos os outros e tutti gli altri hanno detto, no, io rispetto la loro scelta. Pronto. Então foi feita uma outra pergunta. E lì è stata fatta un'altra domanda. Quantos de vocês respeitam os seus filhos e não os conduz à escola? Quanti di voi rispettate i vostri figli e non lo portate alla scuola? Como assim? In che senso? As crianças não vão querer ir para a escola, às vezes. I ragazzi non vogliono andare a scuola. Ma cosa facciamo? Rispettiamo in questi casi? Não. Então, isso nos dá a medida do quanto nós nos vemos na matéria, no corpo físico, na importância ao social. Questo ci dà, come si dice, la consapevolezza di accorgersi o quanto noi viviamo per il sociale, per la vita materiale e non la spirituale. Quanto noi valoriamo di più la vita materiale, ma non la spirituale. Porque deixamos que eles cresçam. Perché lasciamo che loro crescano. Para ensinar quando estiverem maior. Per insegnare quando saranno grandi. Mas aí eles já aprenderam outras coisas. Ma in questi casi já hanno imparato altre cose.
E aí fica extremamente difícil. In questi casi è estremamente difficile. E é uma questão aí, quando já estão crescidos, é uma questão que cabe a cada um com muito cuidado, com muito amor, mas com firmeza também. E lì già è più Direzionare. difficile perché tocca a ognuno di noi con firmezza riuscire, Amor. con molto amore, con molta cura, riuscire a direzionarli. Então, a lição que fica para nós é pensarmos em quem somos de fato, para que possamos, desde pequenininho, cuidarmos dessa essência espiritual que precisa ser educada. E ciò che resta a noi è giustamente cercare di capire chi siamo noi e da quando abbiamo iniziato questo principio, da piccoli, perché possiamo, crescendo, riuscire a... E educando esse espírito. educando questo spirito per arrivare a avere il risultato che vogliamo. No? E veramente, un appunti, noi, la nostra società, o che vediamo oggi con i nostri giovani, non è il risultato dei propri giovani, ma è il risultato come noi ci siamo comportati con loro. Perché una generazione prima di questa generazione, i nostri genitori ci hanno creato di un modo. Siamo oggi il risultato della creazione che abbiamo ricevuto, ma noi abbiamo detto, i miei figli saranno creati diversamente di come sono stato io. Saímos de um polo para outro. Siamo usciti di un lato a un altro. De sermos censurados e cerceados para facilitarmos tudo. E nós precisamos buscar o equilíbrio. Di essere censurati, di avere tante regole per tutto, per un estremo dove liberiamo tutto, diamo questa libertà. Ok? E come abbiamo visto, la libertà non è sempre ben vista, come la comodità non è sempre un bene. La comodità neanche sempre è un bene, come la libertà tante volte non è un bene. C'è una domanda online o c'è una manina? Allora, c'è un'affermazione su cui fare una piccola riflessione e anche una bella domanda. Ok. Mario, riflessione e domanda. Allora, quindi gli ostacoli e le difficoltà e le sofferenze sono delle benedizioni della nostra vita, afferma. Ok, a afirmação de Mário é, então, nesse caso, os obstáculos e as dificuldades e as sofrências... Então, nesse caso, as dificuldades são os obstáculos, é porque é quase os textos em português, os obstáculos, as dificuldades, as sofrências... Sofrências. São sempre, bem, como diz, benedições, né? Bênçãos na nossa vida. Ele afirmou isso. E a pergunta... Perfetto. E a pergunta? Domando quindi, nei periodi della nostra vita in cui siamo calmi, sereni e lontani da grosse difficoltà, cosa dobbiamo fare per guadagnare crediti per la vita futura? Não entendo. Ok, vamos lá. A pergunta é, no período da nossa vida na qual nós somos tranquilos, serenos, longe de difíceis dificuldades, o que nós devemos fazer para ganhar crédito para uma vida futura? Manter essa suavidade, essa tranquilidade e poder levá-la às pessoas. Transformar, né, o ambiente em que vive. Se nós... Portare questa serenità
E questo momento a tutti quanti sono attorno a noi, dove hanno bisogno. Porque enquanto alguns de nós precisamos dessas dificuldades, né, para nos colocarmos no mundo, para melhorarmos, há aqueles que já conseguiram, já estão no outro grau, e que são as pessoas que nos ajudam, que nos orientam. Pois é, do stesso modo che ci sono delle persone che hanno necessità propria di avere nella propria vita tante difficoltà perché loro possano mantenersi sempre dentro di un ritmo di evoluzione, altre già sono arrivate a un gradino più alto dove questa serenità e questa tranquillità fanno parte della loro vita. E quindi sono giustamente queste persone con questo equilibrio che possono aiutare altri che non sono ancora arrivate dove sono loro. Loro? Eles, dove sono esses que têm a serenità e a Pelo menos eu tranquillità. saio daqui aprendendo. Loro. Uscirò di qua imparando almeno la parola loro. Ok, ha risposto? Obrigado per la Sono risposta. domande? Obrigado. Oh. Pronto? Grazie. Ah sì, qui c'è un'altra domanda. Sì. Io volevo chiedere, è chiaro che in questo momento stiamo attraversando una lotta molto forte fra il bene e il male. Lo vediamo a livello mondiale, politico. Questo mette a dura prova anche tutte le persone e sembra che ci siano molte coscienze che si stanno risvegliando. Okay. Questo dalla spiritualità è affermato, è una cosa, non lo so, a livello spirituale, come può essere tradotto? Ok. Nós sabemos nesse momento que o mundo está afrontando muita dificuldade entre o bem e o mal. Está tendo um confronto muito forte na nossa frente, não? Do bem e do mal. E isso é realmente afirmado do mundo espiritual, essa necessidade, esse momento a qual nós, como conviver, como se comportar diante disso. Bom, alguns espíritos... Grazie, Domenico. Grazie. Alguns espíritos conseguem trazer para nós alguns esclarecimentos. Alcuni spiriti riescono a portare a noi dei chiarimenti através de psicografias, tramite le psicografie de médiuns que são reconhecidos nacionalmente ou mundialmente. Tramite medium che sono conosciuti mundialmente, no? In tutto il mondo ou anche dentro do nosso próprio estado. Então, nós sabemos, e já nos foi dito, que, em certa medida, as nossas... Bom, sabemos disso. As nossas escolhas vão determinando aquilo por que nós passaremos. Já é escrito, no? Da tutti, conosciuto anche da noi, che le nostre scelte sono giustamente o risultato, che le nostre scelte, che noi siamo risultato delle nostre scelte, giusto ao contrário, siamo risultato delle nostre scelte, e que noi passeremo. Alguns textos nos dizem que nós estamos um pouquinho atrasados em relação àquilo que precisamos fazer para mudar de nível. Esatto, e que ciò che stiamo passando è justamente quello che dicono gli spiriti, che noi già siamo in ritardo per trasformare noi stessi in ciò che dobbiamo trasformare. Transizione dimensionale. La nostra evoluzione, per esempio, só per capire mundo bene, de provas e expiações il para o mondo mundo de di prova e regeneração. espiazione a un mondo di regenerazione. Sappiamo che noi passiamo dei gradini e stiamo in un mondo di prova e espiazione dove vediamo tutte le sofferenze, tutte le differenze e andiamo a un mondo di regenerazione dove questo qua lasceremo dietro. Também fomos informados de que vários espíritos receberam uma última oportunidade de reencarnação para que tentassem melhorar, demonstrar um crescimento. Tanti di noi già sappiamo, già abbiamo ricevuto dal mondo spirituale
la informazione che tanti spiriti che sono oggi nella Terra è stato dato a loro la ultima opportunità di continuare qui. O cambiamo, o Questo ha a che vedere con una transizione Sì. dimensionale, perché ci sta dicendo che andiamo verso la quinta dimensione. Sì, E ciò... che ci sarà una separazione. Sì, questo è naturale. Abbiamo cresciuto, dobbiamo cambiare scuola o ripetere l'anno. Non abbiamo ancora più tanto tempo. No? E quello que hai detto tu é que ele disse que isso quer dizer que nós temos que trocar de dimensão. Eu disse assim, é como na escola, que a gente chega o fim de ano, a gente tem que trocar de escola. Ou a gente passa, ou a gente continua na mesma escola. E se somos assim, coisa terrível nessa escola, nem nessa escola vamos poder repetir. Vamos ter que ser mandado a uma outra escola ainda. Ai, ai, ai. Sì. Ah, ok. Quindi quello che ho detto a lui, che ha parlato lui, è esattamente che ho riassunto che questo che ha chiesto lui di cambiamento è il nostro ultimo momento di cambiare. Sono spiriti che hanno avuto l'opportunità di reencarnare qui na Terra pela ultima volta. Che o cambia. Se non cambia, cosa accade? Continuerà o nessa scuola, ma se io sono così cattiva, così ancora fetente in cambiare, andrò ancora a una scuola che non può essere neanche questa. Devo andare ancora a una scuola anteriore a questa. Ok? Vocês entenderam, né? Que eu falei primeiro em português, depois em italiano. Não, fala italiano, que ela eles não Gente, eu falei já em italiano. Vocês entenderam. Não, eu estou perguntando aos brasileiros. Ok, è chiaro questa spiegazione? Alessandro? Quindi, alla fine, quello che c'è da fare è lavorare su se stessi, perché, per quello che ho capito, se si fa il passaggio, è perché quello che spiegava prima, che io vedo come delle ferite emozionali, non sono rimarginate e non c'è coraggio di curare. E quindi queste ferite uno se le porta, continua a portarsele dietro nelle varie esistenze, ma prima o poi se le deve guardarsi e avere il coraggio di osservarsi. Però ogni volta diventa sempre più difficile. Esatto. O que ele estava dizendo é justamente, aquilo que ele entendeu disso tudo é que agora, dentro daquilo que você falou, é a oportunidade que a gente tem de tocar dentro de nós mesmos, procurar as nossas feridas, tentar entender quem somos, para poder conseguir passar a uma outra dimensão, porque sem esse conhecimento, sem essa limpeza, não dizemos assim, não conseguiremos fazer essa transição. Vamos caminhando devagarzinho, né? Vamos andando, andiamo. Noi andiamo un passo troppo piccolo. Per questo dici che adesso è l'ultimo momento, perché o noi prendiamo tutto veramente, mettiamo fuori, o ciao, andate di là, che io rimango qua, o altri vanno sopra. È così. É necessário que aproveitemos as oportunidades para descobrir de fato como estamos. É necessário que noi veramente approfittiamo delle opportunità per scoprire chi siamo. Aquelas situações que são mais difíceis, mais doídas. Le situazioni che sono le più dolorose e più difficili. Elas nos dizem exatamente o que é que está acontecendo dentro da gente. Dice exatamente ciò che sta accadendo dentro di noi. Porque é muito fácil falarmos. Perché è molto facile parlare. Mas nós só teremos certeza de como estamos quando vivenciamos determinados problemas. Só abbiamo certezza in che livello siamo e chi siamo quando affrontiamo veramente le difficoltà. Quando le difficoltà vengono fuori. Quando, por exemplo, aquela pessoa do nosso coração passa por um problema grave e há o risco de morte.
de desencarnação. Quando vediamo un esempio di quando un caro nostro sta passando por un momento di muita difficoltà, a quale può essere anche può avere anche o risco di morte, no? De desencarnare. E aí nós nos colocamos confiando em Deus. Noi ci mettiamo fidandosi di Dio, noi ci collochiamo fidandoci di Dio. E apesar do sofrimento, E anche con il nostro soffrimento, tranquilli, dentro do possível, dentro del possibile, ou começamos a negar Deus e negar as coisas todas. o differentemente dall'accettazione e fidarsi di Dio, iniziamo a avere la rabbia e la non accettazione e a incolpare Dio per le nostre situazioni. Somos tranquilos dentro do centro espírita. Siamo tranquilli dentro do centro spiritista. Nos mantemos tranquilos ao volante no trânsito. Dobbiamo mantenersi sereni e tranquilli quando guidiamo, quando siamo nel transito a guidare, dobbiamo essere sereni e tranquilli. Há situações pontuais que são o teste. Sono situazioni che accadono nella nostra vita per giustamente farci metterci a prova della nostra fiducia in Dio. Para não sermos surpreendidos, achando que os outros não terão oportunidade e que nós estamos bem. De repente, aquele que não terá oportunidade pode ser nós. Esatto. E la tranquillità che dobbiamo avere, ma è anche la certezza di che ci sono tanti che andranno avanti e altri che non andranno, e questo può essere anche noi, possiamo essere anche noi. Sono le nostre attitudini che faranno proprio capire questo. Ok, amici, finiamo qui. Vi ringraziamo. Puoi parlare Boa noite. Muito bom estar aqui com vocês, como eu disse. Buonanotte, muito bom stare con tutti voi qua. É um prazer, de fato. E eu espero que a nossa fala de ontem, com Lindomar, a minha fala Mi hoje... auguro che quello che è stato esplanato, che è stato parlato da Lindomar ieri e quello che io ho parlato oggi, lhes permita alguma reflexão, possa permettervi una bella riflessione e uma mudança, se houver necessidade dele. e un cambiamento caso abbia necessità. Muita paz. Muita pace. Grazie, grazie a tutti. Grazie. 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 Facciamo una preghiera finale. Grazie, grazie. Ciao. Ciao. Un attimo che facciamo la preghiera prima che andate via. Salutiamo tutti. Ciao a tutti. Riuscite a vedere? Ciao, ciao a tutti, ciao. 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 Un attimo che vi faccio salutare tutti. Ah, che belli, bellissimi. Ciao, che bel gruppo, tanta gente. Brava, brava. Questa sera siamo in tanti, veramente. Facciamo la preghiera finale. Buonasera. Ieri mi sono dimenticata di farvi vedere anche gli altri che erano qui. Busquemos a conexão com o nosso eu mais profundo. Entriamo in connessione con il nostro io più interiore. Pensemos em Deus. Pensiamo a Dio. Em Jesus. Em Jesus. Sintamos o envolvimento dos benfeitores espirituais. Entriamo in sintonia con il benefattore spirituale. Senhor. Senhor. Fortalece o nosso ânimo. Fortifica il nostro animo. Envolve-nos amorosamente. Coinvolge, Senhor, amorosamente. Amorevolmente. Que possamos sentir. Que possiamo sentire. No mais íntimo do nosso ser.
nel più intimo del nostro essere, a sua presença, la tua presenza, nos orientando, consolando, confortando, orientandoci, confortandoci, nos indicando o caminho a seguir. indicandoti il cammino a seguire. Envolve a todas as pessoas encarnadas e desencarnadas Abbraccia, Signore, tutte le persone incarnate e desincarnate que necessitam de acolhimento, che necessitano di essere accolti, de esclarecimento, di chiarimenti, de ajuda. di aiuto. Permite que cada um de nós Permette che ognuno di noi lembre sempre ricordi sempre que pode ser a pessoa que servirá de ponte para, através da oração, ajudar os outros. la persona che servirà di ponte Para, através da per oração, attraverso la preghiera, ajudar os outros. aiutare le altre. Que o seu amor seja conosco hoje e sempre. Che il tuo amore sia con noi oggi e sempre. Que assim seja. Così sia. Grazie. Grazie ancora. Guardate anche la conferenza di ieri, così riuscirete a capire e a sentire ciò che ha detto